quelli che Marie imprime su tela sono fotogrammi dell'anima, espressioni spontanee e autentiche delle sue reazioni dinanzi al mondo. Con queste parole Vittorio Sgarbi celebra Marie, e non è la prima volta. È trascorso tempo dalla recensione dell'Annuario Internazionale d'Arte Contemporanea, quando il critico diceva del dipinto Grano al Vento: è un richiamo alla fanciullezza capace di emozionare e far rivivere questa condizione a chi osserva le sue opere. Non una stavolta, ma diverse le opere passate in rassegna. Sgarbi commenta in prima persona dai suoi canali social: per l'artista irpina c'è anche l'onore di essere stata prescelta per inaugurare un filone di appuntamenti d'arte via web ispirati dalla critica Leonarda Zappulla e intitolati I narratori del nostro tempo. Più i quadri scorrono sulla scrivania e sotto gli occhi del critico, più il filo della recensione si rafforza e tiene insieme in un'emozione condivisa spettatore e autore. Marie, il nome che ha scelto Antonella Censale, è un'artista spontanea, fresca, con una visione che è di insieme sia di pittura come ricerca tradizionale, sia di pittura digitale, in una fusione che porta a risultati onirici, evanescenti, di grande felicità e di grande capacità di esprimere emozioni. La sua immediatezza è così istantanea che consente che queste immagini siano come dei fotogrammi della propria anima, come se lei non stesse soltanto dipingendo, ma stesse lasciando un'impronta di quello che le passa dentro. In questo senso, quello che appare particolarmente originale nell'opera di Marie è proprio di non cercare filtri in linguaggi che siano diversi da quello della propria spontanea reazione psicologica davanti al mondo. Quindi c'è una dimensione infantile, una dimensione di grande semplicità, di ritorno a un momento di felicità perduta che è quello dell'infanzia, e da questo punto di vista i risultati sono tali da coinvolgere anche la nostra infanzia. Lei si mostra la sua e noi sentiamo la nostra. È qualcosa per cui la Marie ha trovato una cifra particolarmente efficace.